L'attesa è finita. A testa alta. Il titolo del nuovo lavoro discografico di Alessio Marano. Otto brani inediti che vi racconteranno l'amore in tutte le sue sfumature. Gli autori Vincenzo Ippolito, Rosario Armani, Franco Percopo, Antonio Casaburi, Vincenzo D'Agostino, Gianni Luna, hanno affidato le proprie parole ad un artista che sa come dargli valore. Alessio Marano. Arrangiamenti curati da Gianni Renzi e Marco Trovato. Prodotto e distribuito dalla Dea Record. A testa alta. Per chi sa vedere l'amore ogni volta che guarda il cielo. Segui Alessio Marano sui social, vai su Facebook e clicca Mi Piace sulla sua pagina ufficiale. a